verde, montagna, rocce. Cosa c'è di meglio di un SUV in questa situazione? E siamo con Audi Q5 e ve lo facciamo vedere. Audi non ha compiuto passi in avanti degni di nota ultimamente in tema di design, ma è chiaro che qualcosa di diverso lo si ha su questo Q5 rispetto al passato. Sicuramente i gruppi ottici con aggiunta anche delle frecce dinamiche, ma quella è il SUV dei 4 anelli mostra qualche muscolo e una buona dose di cattiveria. La linea del tetto scende morbidamente verso il montante posteriore, quasi a ricordo dei SUV coupé, ma non potevano mancare anche i paracolpi che fanno molto off-road. Curioso intanto lo sbalzo anteriore, pronunciato e che sembra di fatto appendere un qualcosa lì avanti alle ruote. La comodità e lo spazio interno non fanno fatica a farsi notare non appena ci si siede al posto di guida, così come una plancia che vive su più livelli. Più in basso il touchpad dell'infotainment, subito avanti al selettore del cambio con tastino separato per il parcheggio, poi i comandi del climatizzatore che rilevano la presenza delle dita e poi ancora il display di bordo, non touchscreen. Peccato solo per i comandi dell'Audi Drive Select e dello Start e Stop, messi in basso e che potrebbero distrarre durante la guida. Ad ogni modo, a bordo vivono comunque bene 4 persone, mentre una quinta è accettata a patto che si impegni in qualche sacrificio. Quest'Audi Q5 riesce a trovarsi a proprio agio in quasi tutte le condizioni di guida, che poi tra l'altro è anche il principio cardine alla base di quello che è il concetto di SUV. Quindi, comfort in città, sul pavé, sulle sconnessioni, però grazie all'elettronica c'è anche un bonus in quanto a velleità sportive, magari nel misto stretto. Non aspettiamoci prestazioni da supercar, anche perché questo motore diesel 2000 da 190 cavalli credo sia un giusto compromesso proprio tra la sportività e i consumi ridotti, anche perché d'altronde il peso dell'auto non è proprio piuma. L'elettronica di bordo su quest'auto è comunque molto avanzata, a partire dal Virtual Cockpit, la strumentazione digitale per la quale tra l'altro ho registrato un focus tecnico per sicurauto.it, fino al selettore delle modalità di guida, quella che varia un po' l'anima di quest'auto, che tra l'altro su questo modello, oltre a gestire la rigidità di sterzo, la risposta del motore e del cambio, varia anche la rigidità delle sospensioni, ma soprattutto l'altezza da terra dell'auto, andando a regolarla più bassa in caso di efficiency o dynamic, quindi per essere più efficiente o sportiva, oppure alzandola in caso di selezione di comfort all-road oppure off-road, ovviamente magari per andare a superare quelli che sono degli ostacoli. Le variazioni sospensive tra l'una e l'altra modalità sono molto percepibili, ma per questo genere di auto, così come la vedo, preferisco sicuramente la comfort. Da un punto di vista meramente tecnico e di dinamica di guida, la trazione 4 si comporta bene e non lascia scomporre l'auto, anche perché gestisce costantemente la coppia tra avantreno e retrotreno. Una cosa che però proprio non riesco a capire è la logica di funzionamento del cambio, un automatico a 7 rapporti. Perché con la modalità di guida selezionata su Dynamic cambia benissimo, in modo sublime, sempre al momento giusto e senza mai sprecare un solo giro motore. Se invece vado a selezionare Efficiency o Comfort, tira le marce per troppo tempo, tutto a scapito chiaramente dei consumi. In più, un'altra cosa che mi ha lasciato perplesso è stato il tempo di reinnesto marcia, perché per esempio ripartendo dallo start e stop oppure dopo una frenata nell'andare a selezionare quale marcia è giusta per quella condizione di guida è troppo lento. Insomma, potremmo definire questa Q5 una sorta di tuttofare premium, perché è possibile sia girarci in città sia per gite fuori porta o addirittura in off-road, perché si comporta discretamente bene anche lì. Ad ogni modo, noi siamo arrivati alla fine anche di questo video. Io vi saluto, mi raccomando mettete like se vi è piaciuto il video, ma soprattutto iscrivetevi al canale. Ciao!